Chi è il più bravo cantante d'Italia, secondo voi? Facciamo un sondaggio. Chi è il più bravo cantante d'Italia? Ma fanculo, tu, ma che cazzo? A parte scherzi, chi è? È Vasco Rossi, ho sentito dirlo. E lui è più grande, a parte che riempie i stadi. Ma la grandezza sta nel fatto di riuscire ad arrivare nel cuore di tutti. E se ci riesce, è grazie al fatto che ti fa emozionare. Per fare emozionare, quello che voglio far capire, non c'è bisogno di usare paroloni, di scomodare il linguaggio aulico. Per emozionare basta arrivare al cuore, farti vibrare. Io mi sono permesso di scrivere una canzone per il grande Vasco, nella speranza che un giorno lui possa cantarla. L'ho già fatta e su YouTube ho visto i commenti. Meglio che non ve li dico. Quindi speriamo, non si, io lo faccio con il cuore, io sono il primo fan, plurale anglosassone, di Vasco Rossi. E va avanti così, una bugia. C'è il concetto, c'è il concetto. Che te sei te, mica me. Insieme, insieme. Che noi siamo noi. Ancora. Che loro sono loro. Smettila di piangere. Tra le fragole, puttana, vabbè, fai tutto semplice te, ma il senso dov'è? Devi dirmelo te, te che sei là, e mica qua. Insieme, insieme! Che ti bevi la Coca-Cola mentre fai la barba! Vabbè, sembra facile a te, ma il senso dov'è? Prova a dirmelo te, te che sei là! Grande finale! Tutto qua, grazie. Egidio Maggio alla chitarra! Se guardi in alto c'è la luna, se guardi a terra c'è l'asfalto, e cosa vuoi che ti dica? Se guardi in mezzo c'è la... Grazie, grazie. Evviva Vasco Rossi, evviva il grande Vasco.